Auguri a tutti i bambini del mondo, auguri a tutte le casaliglie, auguri ai pensionati, auguri ai commercianti, auguri a tutti gli sportivi, auguri a tutti gli studenti, Merry Christmas everybody, auguri a tutti gli impiegati, auguri a tutti gli ingegnanti, auguri a tutti gli artisti, felice navidad a tutto il mondo, auguri a tutti gli operatori delle forze di polizia, auguri a tutti gli operatori sanitari, auguri a tutti gli operatori del volontariato, auguri a tutti gli artigiani, e dov'è di coppia? Mettiti! Auguri a tutti i copi e i gammarieri, auguri a tutti i laureati, auguri a tutti gli autotrasportatori, auguri a tutti gli isabili, auguri a tutte le forze armate, auguri a tutti gli operatori della scuola, joyous moelle a tutto il mondo, auguri a tutti gli stranieri, associazione culturale Chiediscena, teatro Guido Leontini, un gioiello di compagnia.